ogni perenne la lode e la gloria. Cristo risorge, Cristo trionfa, alleluia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore che guida i nostri cuori nell'amore e nella pazienza di Cristo sia con tutti voi. Nel giorno del Signore ci troviamo a celebrare l'Eucaristia. Oggi in modo particolare la celebriamo con la presenza dei parroci, di tutti i parroci dell'unità pastorale, come segno di unione e anche di presenza in questo momento particolare per le nostre comunità, per noi tutti. Affidiamo le nostre comunità al Signore, ma vogliamo affidare tutta l'umanità in questo tempo messo alla prova, che siamo messi alla prova. Il Signore non faccia mai mancare la sua presenza e ci aiuti sempre. Per questo ancora una volta noi affidiamo a Lui i nostri peccati, accogliendo l'amore misericordioso che ci riconcilia sempre. Signore, Tu sei la via che ci riconduce al Padre, abbi pietà di noi. Cristo, Tu sei la verità che ci fa liberi, abbi pietà di noi. Signore, Tu sei la vita che rinnova il mondo, abbi pietà di noi. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre Onnipotente, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, Tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi, perché Tu solo il Santo, Tu solo il Signore, Tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Preghiamo. O Padre, che ti riveli in Cristo, Maestro e Redentore, fa che aderendo a Lui, pietra viva, rigettata dagli uomini, ma scelta e preziosa davanti a Te, siamo edificati anche noi in sacerdozio regale, popolo santo, tempio della Tua gloria. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dagli Atti degli Apostoli. In quei giorni, aumentando il numero dei discepoli,
quelli di lingua greca mormorarono contro quelli di lingua ebraica, perché nell'assistenza quotidiana venivano trascurate le loro vedove. Allora i 12 convocarono il gruppo dei discepoli e dissero: «Non è giusto che noi lasciamo da parte la parola di Dio per servire alle mense. Dunque, fratelli, cercate fra voi 7 uomini di buona reputazione, pieni di spirito e di sapienza, ai quali affideremo questo incarico. Noi invece ci dedicheremo alla preghiera e al servizio della parola». Piacque questa proposta a tutto il gruppo e scelsero Stefano, uomo pieno di fede e di Spirito Santo, Filippo, Procoro, Nicanore, Timone, Parmenas e Nicola, un proselito di Antiochia. Li presentarono agli apostoli e dopo aver pregato imposero loro le mani. E la parola di Dio si diffondeva e il numero dei discepoli a Gerusalemme si moltiplicava grandemente. Anche una grande moltitudine di sacerdoti aderiva alla fede. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Il tuo amore, Signore, sia su di noi, in te speriamo. Il tuo amore, Signore, sia su di noi, in te noi speriamo. Esultate, o giusti, nel Signore, per gli uomini retti è bella la lode. Lodate il Signore con la cetra, con l'arpa a 10 corde a Lui cantate. Il tuo amore, Signore, sia su di noi, in te speriamo. Perché retta è la parola del Signore e fedele ogni sua opera. Egli ama la giustizia e il diritto. Dell'amore del Signore è piena la terra. Il tuo amore, Signore, sia su di noi, in te speriamo. Ecco, l'occhio del Signore è su chi lo teme, su chi spera nel suo amore, per liberarlo dalla morte e nutrirlo in tempo di fame. Il tuo amore, Signore, sia su di noi, in te noi speriamo. Dalla prima lettera di San Pietro Apostolo. Carissimi, avvicinandovi al Signore, pietra viva, rifiutata dagli uomini, ma scelta e preziosa davanti a Dio, quali pietre vive siete costruiti anche voi, come edificio spirituale, per un sacerdozio santo e per offrire sacrifici spirituali graditi a Dio, mediante Gesù Cristo. Si legge infatti nella Scrittura: «Ecco, io pongo in Sion una pietra d'angolo, scelta, preziosa, e chi crede in essa non resterà deluso. Onore dunque a voi che credete. Ma per quelli che non credono, la pietra che i costruttori hanno scartato è diventata pietra d'angolo e sasso d'inciampo, pietra di scandalo. Essi vi inciampano perché non obbediscono alla parola. A questo erano destinati. Voi invece siete stirpe eletta, sacerdozio regale, nazione santa, popolo che Dio si è acquistato, perché proclami le opere ammirevoli di Lui, che vi ha chiamato dalle tenebre alla sua luce meravigliosa. Parola di Dio. Io sono la via, la verità e la vita, dice il Signore. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me.
Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù disse ai Suoi discepoli: «Non sia turbato il vostro cuore. Abbiate fede in Dio e abbiate fede anche in me. Nella casa del Padre mio vi sono molte dimore. Se no, vi avrei mai detto: vado a prepararvi un posto? Quando sarò andato e vi avrò preparato un posto, verrò di nuovo e vi prenderò con me, perché dove sono io siate anche voi. E del luogo dove io vado conoscete la via». Gli disse Tommaso: «Signore, non sappiamo dove vai, come possiamo conoscere la via?» Gli disse Gesù: «Io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Se avete conosciuto me, conoscerete anche il Padre mio. Fin da ora lo conoscete e lo avete veduto». Gli disse Filippo: «Signore, mostraci il Padre e ci basta». Gli rispose Gesù: «Da tanto tempo sono con voi e tu non mi hai conosciuto, Filippo? Chi ha visto me ha visto il Padre. Come puoi tu dire: mostraci il Padre? Non credi che io sono nel Padre e il Padre è in me? Le parole che io vi dico non le dico da me stesso, ma il Padre che rimane in me compie le sue opere. Credete a me, io sono nel Padre e il Padre è in me. Se non altro, credetelo per le opere stesse. In verità io vi dico, chi crede in me, anch'egli compirà le opere che io compio, e ne compirà di più grandi di queste, perché io vado al Padre». Parola del Signore. Abbiamo ripetuto il versetto al Salmo: «Il tuo amore, Signore, sia su di noi, in te noi speriamo». È una bella sintesi del messaggio che possiamo oggi conservare nel nostro cuore e mettere in pratica nella nostra vita. L'amore del Signore sia su di noi, perché noi speriamo in Lui. Ecco, vedete, abbiamo sentito proprio il Vangelo di Giovanni che colloca Gesù nel momento tragico in cui lascia questa vita terrena, si avvia verso la sua passione e possiamo dire fa un po' il testamento, lascia ai suoi alcune indicazioni preziose che più che mai sono preziose anche per noi. È bello sentire il Signore che dice: non sia turbato il vostro cuore. Come sono attuali queste parole. Abbiamo il cuore turbato, abbiamo preoccupazioni, angosce, sofferenze. E il Signore che ci rivolge ancora l'invito: abbiate fede in Dio, abbiate fede anche in me. Eh sì, perché dove c'è timore, turbamento, paura, sconforto, è facile che la fede venga meno. E dove c'è fede è facile che il turbamento, la paura, l'angoscia siano superate, governate, vissute nella sua giusta dimensione. Forse è proprio quello che dovremmo cercare noi oggi, non lasciarci travolgere dalle paure, dai turbamenti, dalle angosce, ma avere fede in Dio. E aggiungo, avere fede anche negli uomini, nelle capacità, nella bontà di tanti uomini, di tante donne, che più che mai oggi si fanno vicine a persone che sono nella sofferenza per la malattia.
È un Gesù che va, ma che lascia una bella consegna. Vado a prepararvi una dimora, perché nella casa del Padre mio vi sono molte dimore. Credo che non dobbiamo intendere solo la dimora del paradiso, pensando che il Signore ci prenota una poltrona e noi sappiamo che quella è la nostra, con la speranza di arrivarci. In quel contesto dobbiamo pensare che un Gesù che lascia questa terra ma per edificare qualcosa di grande. Lo stesso Gesù ha detto: io distruggo questo tempio fatto da mani d'uomo per edificare un tempio nuovo, dove tutti sono chiamati ad essere pietra per edificare questo tempio spirituale. Il nostro posto allora è nel Tempio del Signore. Noi che siamo Tempio dello Spirito Santo, insieme edifichiamo con il Signore questo Tempio per la vita eterna. Una chiamata allora a essere più che mai capaci di accogliere il Signore, di accogliere in pienezza, di diventare parte attiva di quel nuovo che proprio con la sua morte e la sua risurrezione Gesù inaugura, i tempi nuovi, dove il punto di riferimento non è un tempio di mura, di pietre, ma questo tempio di mura e di pietre ci tramanda, ci aiuta a edificare un tempio spirituale. E il Signore, su sollecitudine di Tommaso, ci dice anche come fare, cosa fare. È bella quella espressione famosa: io sono la via, la verità, la vita. 3 espressioni molto dense di significato e di impegno per la nostra vita. È così perché il Signore è la via. Cosa sono i Vangeli se no una via tracciata da Gesù? Non solo e non soltanto con parole, ma con vita vissuta. Una via che ci chiama a percorrere con Lui e in Lui. Più che mai oggi abbiamo bisogno di questa via, vedete. Abbiamo forse perso in tanti momenti la meta, la via si percorre per raggiungere una meta. Forse questi nostri tempi, ma d'altronde credo un po' tutti i tempi, ha sempre difettato di identificare una meta e di trovare la giusta strada per raggiungere quella meta. Per questo il Signore dice: percorrete la mia stessa via e troverete la meta. Perché io sono la verità, non vi inganno. Io sono il vero uomo, l'uomo in pienezza, oltre il vero Dio. E qual è la via che ha percorso il Signore? Gesù lo dimostra subito dopo queste parole, con la sua morte e passione. La via del Signore è il dono, la capacità di donare se stessi, tanto che sappiamo ha donato la vita come sacrificio supremo. Per questo, proprio percorrendo quella via di dono, in verità il Padre, Gesù diventa vita con la sua morte e risurrezione. Allora, carissimi, anche noi oggi non possiamo non riflettere e pensare alla nostra esistenza, a vedere che via percorre il mio essere in questo mondo. Quale verità seguo? Amo veramente la vita piena che è dono totale, completo, come è stato per Gesù Cristo? Ci aiuti questa parola a percorrere allora il cammino della nostra esistenza animati da questo spirito.
certi che col nostro piccolo ma indispensabile e insostituibile contributo anche noi edificheremo quel grande edificio spirituale dove tutti siamo chiamati ad essere. Non possiamo perdere la speranza. Concludo queste parole proprio col ritornello. Il tuo amore, Signore, sia su di noi. Noi crediamo questo. E se noi crediamo che l'amore sia su di noi non possiamo non sperare in te. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la rimissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Fratelli e sorelle, siamo nati per conoscere e amare il Signore. Egli ci ha preparato un posto nel suo regno. Preghiamo Dio Padre perché ci renda degni dei Suoi doni e dei Suoi benefici. E diciamo insieme: aumenta la nostra fede, o Padre. Aumenta la nostra fede, o Padre. Per la Chiesa, affinché sia sempre capace di accompagnare amorevolmente ogni suo figlio ad incontrare e conoscere Gesù, via, verità e vita, preghiamo. La nostra fede, o Padre. Per ogni uomo e donna, la pandemia che ci ha colpiti fa vacillare le nostre certezze, lascia spazio a paura e smarrimento. Tu oggi, Signore, ci ripeti di non essere turbati, ma di avere fede. Rendici capaci di affidarci a Te e coraggiosi nel sostenere le sfide dei nostri tempi. Preghiamo. Aumenta la nostra fede, o Padre. Per le tante sofferenze del mondo, il male fisico, spirituale e morale è sempre in mezzo a noi. Invochiamo la Tua paterna presenza nel confortare e accompagnare ogni fratello nel dolore e nel lutto e Ti chiediamo di fortificare tutti coloro che operano per alleviare ogni sofferenza, non far mancare loro la Tua speranza. Preghiamo. Aumenta la nostra fede, o Padre. Per le mamme che oggi festeggiamo, eleviamo un doveroso grazie per il dono della vita e per l'amore che hanno riversato su ogni figlio. Per intercessione di Maria, non far mancare, o Signore, la Tua benedizione e protezione. Preghiamo. Aumenta la nostra fede, o Padre. Per Monsignor Eugenio Ravignani, nostro Vescovo per 13 anni, che ha raggiunto la casa del Padre. Nel ringraziarlo per la preziosa opera di generoso pastore della nostra diocesi,
lo affidiamo alla tua bontà. Donagli il riposo eterno nel tuo gaudio e a noi, pastori saggi e fedeli. Preghiamo. Aumenta la nostra fede, o Padre. O Padre che ci hai creati e redenti in Cristo, ascolta la nostra supplica. Aiutaci a portare frutti di giustizia e di carità, perché il mondo possa conoscere le meraviglie del tuo amore. Per Cristo nostro Signore. Amen. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. O Dio, che in questo scambio di doni ci fai partecipare alla comunione con te, unico e sommo bene, concedi che la luce della tua verità sia testimoniata dalla nostra vita. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, proclamare sempre la tua gloria, o Signore, e soprattutto esaltarti in questo tempo nel quale Cristo, nostra Pasqua, si è immolato. Egli continua a offrirsi per noi e intercede come nostro avvocato. Sacrificato sulla croce, più non muore, e con i segni della passione vive immortale. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la terra, e con l'assemblea degli angeli e dei santi canta l'inno della tua gloria. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna.
Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: «Prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi». Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: «Prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me». Mistero della fede, annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua resurrezione, nell'attesa della tua venuta, nell'attesa. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno in cui il Cristo ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale. Rendila perfetta nell'amore in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Corrado e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci d'aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Vergine Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, con gli Apostoli, Santi Pietro e Paolo e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. E obbedienti alla parola del Salvatore, formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo.
Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Pace del Signore sia sempre con voi. Agnello di Dio, che toglie i peccati del mondo, apri i peccati del mondo. Agnello di Dio, che toglie i peccati del mondo, apri i peccati del mondo. Agnello di Dio, che toglie i peccati del mondo, dona a noi la pace. Beati gli invitati alla cena del Signore, ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. Per coloro che partecipano a questa celebrazione attraverso la tenda TV, proponiamo la comunione spirituale. Gesù mio, credo che tu sei nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti sacramentalmente, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come è già avvenuto, io ti abbraccio e tutto mi unisco a te. Non permettere che io mi abbia mai a separare da te.
Preghiamo. Assisti, Signore, il tuo popolo che hai colmato della grazia di questi santi misteri e fa che passiamo dalla decadenza del peccato alla pienezza della vita nuova, per Cristo nostro Signore. E invochiamo la benedizione del Signore che discenda su tutti noi, in modo particolare su voi, carissimi, che avete seguito tramite la Tenda TV e avete partecipato a questa Santa Messa, unendovi spiritualmente. Il Signore non faccia mai mancare la sua benedizione e la sua forza per vivere bene questi giorni di prova. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. La messa è finita, andate in pace. Regina Celi, letare, alleluia. Viaquem meruisti portare, alleluia. Resurrexit